Brasile 1985, Luis Sepúlveda, una gallina del Zoos de Or. La creatura teneva un patio gran, prede solita patti de raggioras, tenchi de palà tambi del caragol, bestia trista ansilca de folma. Una gallina del coco del sonor avia dissiriti che il caragol era trenda e gustos. Gli vincira la contraddizione estetica, digeriva malzulza stasiazzi lo caragol. I lussosi escrements concimavan la zona slibras che separavan raggiora de raggiora. E asci era spuntara la primera elba, i frolzi brancas, senza nom, patitas. E la pruggia avia vantata che le altras viras, e senza pimis, era arrivati lo tiringoni. Fra la gallina e la mia famiglia a Graira si era stretto un accordo di mutus quos. Eglia s'astrafugava de elba e de cuc, e vosaltrus de critaras e de osacoc. Un dia calchiu, contraria a quellas usanzas, avia decidite che era ora de mangiare la gallina. Aquella gallina de uzous granza voltas, dos rubels, coma dos sols. Lanza al vida un tambaretti de prata, amici de apio e seba. Tambe io, e mastigati come un cannibal, la cal trenta della mia infanzia. L'oma, di Eva, giustamente Engels, es lo supremo trasformarù della natura. Io ma permetti di aggiungere, l'oma è lo supremo violentarù della natura.